Chiudo la porta Venga la porta Non c'era bisogno Avete forse voluto scatti? Questo piede è malattia Dove potrei andare? Signor V Ha ucciso l'uomo? Non l'ho ucciso nessuno Ha cercato di eliminare l'arma del felice Sulla quale sono stati venuti a tracci di tante Signor V Anche se sto figli a mi fai Sappiamo per certo che non è stato con la morte Hai veramente visto moda? Ah, hanno preso anche i piedi Grazie